È tornata a gennaio 2014, dopo nemmeno un anno dall'esordio ad Amici, Greta, che proprio nel talent show di Maria De Filippi ha conosciuto il successo. Ad ogni costo, questo è il titolo del disco che ha seguito l'EP Solo Rumore, è costituito da 11 tracce inedite. Si parte subito con la Greta che avevamo lasciato lo scorso anno ad Amici. Tutto ripropone gli arrangiamenti rock per una voce graffiata e piena, ritmo coinvolgente e trascinante con un'insistente batteria che detta legge con qualche innesto di elettronica che di certo non guasta. Seconda traccia è L'amore non è fidarsi, scelto come secondo singolo estratto sempre nell'ormai etichetta pop rock affidata alla giovane interprete, che fa del proprio graffiato il punto di forza in questo brano. Si prosegue con Due come tutti. È stato il primo singolo usato come lancio dell'intero lavoro, voce ruvida e graffiata che lentamente porta all'esplosione vocale e musicale di un trascinante ritornello. Proprio in questa traccia si può trovare l'espressione della massima crescita di Greta, vocalmente più sicura e sempre energica al punto giusto. Interessante l'arrangiamento che mostra più sfaccettature di questa voce sabbiosa. Si abbandona l'energia e stavolta si svolta sull'emotività, con Le nostre mani, con una lunga introduzione a cappella per poi appoggiarsi su un delicato pianoforte che porta poi ad un lento crescendo che sfocia nel pop rock che tanto piace a Greta. Quinta traccia è Meglio lei, che con atmosfere R&B mescolate al classico pop rock racconta la rivalità tra due donne entrambe vittime dello stesso uomo, base musicale che propone anche un po' di elettronica. Brano decisamente più classico e pop è invece Ti salverò da me. Svanisce il ritmo trascinante ed esplosivo per lasciar spazio ad un'inedita delicatezza che di certo non valorizza la vocalità di Greta, esperimento non molto riuscito. Andrea Bonomo e Luca Chiaravalli firmano insieme Giusto, che prosegue sugli arrangiamenti roccheggianti dell'intero album, mentre si parla del proprio amore, sempre perfetto agli occhi dell'innamorato. Ottava traccia è Amiamoci a metà, che presenta finalmente una novità nel repertorio della giovanissima artista. Ritmo che abbandona il rock per strizzare l'occhiolino al mondo del dance and R&B. Voce che risulta anche su questo stile fresco ed innovativo, nonostante un testo non molto approfondito. Si continua sulla via della novità anche con Sono miracoli, più pop e classica che migliora anche dal punto di vista testuale. Voce sempre particolare che racconta la difficoltà di vivere anche i momenti che apparentemente non sembrano un bene, ma che offrono sempre un motivo per ricominciare un giorno migliore. Chitarra acustica invece è la base di Fragile, decima traccia che racconta anche con una certa leggerezza vocale l'impossibilità di costruire un vero e proprio rapporto di coppia. Chiusura del disco affidata ad Una storia lontana, resa disponibile come bonus track per la versione digitale. Firma di Nicolò Agliardi, che ha scelto la voce di Greta per questo pezzo, che è appunto anche da colonna sonoro della fiction Braccialetti Rossi. Voce melodica e classica che ben figura anche in un tipico brano pop all'italiana. Nel complesso, ad ogni costo, si presenta come un discreto ritorno di questa giovane interprete, così lontana dal mondo pop del classico post-talent show. Ormai, ad una voce che convince fin da subito in questo disco, sono cresciuti notevolmente anche gli arrangiamenti rispetto al precedente lavoro, anche se c'è molto ancora da lavorare sui testi, che a volte non sono all'altezza della voce. Miglior traccia, Due come tu. Voto complessivo 7,5. Eravamo insieme tra milioni di pezzi, basta poi un'esplosione per trovarsi distrutti, due come tanti.